Ah! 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 Vieni a tutti! Vieni a tutti! Ah! Ah! Vieni a tutti! Bravo, bravo! Perché non ce l'ho avuto ascoltare, perché l'ha fatto trovato un deserto? Ok? No, el a urlat mai inainte, quando l'ho avuto in jos. Cum? Tare! Asa e? Da. Da, el a urlat, ca sa il las sa marga la caucioc. Ah! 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 Ah!